Orso, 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 arrivo, arrivo, arrivo. Arrivo, finire, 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 fra, fra, Fra Fra Cappello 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 Piatto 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 Prendere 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 Presto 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 Tirare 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 Dito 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 Orso Orso Arrivo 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 Finire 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 Fra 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 Cappello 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 Piatto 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 Dito Ricco Assente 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 Fare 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 Amico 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 Forte Forte Sandwich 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 Blu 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 Magro Magro Può essere Può essere Può essere Può essere Senti Riempire Priempire Riempire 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 Ricco Ricco Assente Assente Fare Fare Amico Amico Forte Forte Sandwich Sandwich Blu Blu Magro Magro Può essere Può essere Riempire Riempire Chiamata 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 Invitare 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 Capra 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 correre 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 sopra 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 di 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 giocare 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 pantaloni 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 padre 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 insieme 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 chiamata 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 invitare invitare capra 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 cor correre correre soppine sottose sottose cari di sottose giocare giocare pantaloni pantaloni padre padre insieme insieme dente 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 astuccio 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 collo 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 appena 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 Elefante Elefante Crescere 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 Asciutto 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 Catturare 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 Marrone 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 Orologio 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 Dente Dente Astuccio Astuccio Collo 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 Appena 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 Elefante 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 Crescere Crescere Asciutto Asciutto Catturare Catturare Marrone Marrone Orologio Orologio Ascolta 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 Formica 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 Grazie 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 Pagare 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 Lode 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 Pepe Cucciolo Cucciolo Basso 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 Rosso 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 Raccogliere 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 Ascolta Ascolta Formica Formica Grazie Grazie Pagare Pagare Lode Lode Pepe Pepe Cucciolo Cucciolo Basso Basso Rosso Rosso Raccogliere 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 Fiore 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 Caramella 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 Friggere Friggere Spazzola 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 Scusa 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 Riposo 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 Spingere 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 Forbici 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 Imparare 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 Saltare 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 Fiore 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 Caramella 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 Friggere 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 Spazzola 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 Scusa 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 Riposo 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 Spingere Spazzola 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 giacca scrivania scrivania colore colore tracquino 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 pulito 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 dipingere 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 berretto berretto mai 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sognare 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 giacca Giacca Scrivania Scrivania Colore Colore Tacquino Tacquino Pulito Dipingere Berretto Mai Mai Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sognare Sognare Veloce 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 Provare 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 gomito gomito dolce dolce disegnare spiacente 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 nipote nipote tenere tenere bella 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 pranzo pranzo veloce veloce provare provare gomito gomito dolce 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 disegnare disegnare spiacente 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 nipote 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 tenere tenere bella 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 pranzo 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 mostrare debole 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 simpatico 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 piace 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 punto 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 vecchio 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 lavoro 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 grigio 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 dare mostrare mostrare debole debole male male simpatico simpatico piace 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 punto punto vecchio vecchio lavoro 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 grigio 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 dare dare sia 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 vivere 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 trova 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 lento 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 capire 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 perdere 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 affamato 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 costoso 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 guidare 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 mano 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 sia sia vivere vivere trova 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 lento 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 capire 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 perdere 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 affamato affamato costoso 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 guidare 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 mano mano mano, toccare, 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 stomaco, stomaco, stomaco. Speranza, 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 speranza. Arrabbiato, arrabbiato. Arrabbiato, arrabbiato. Uovo. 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 Matita. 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 Verdura. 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 Passaggio. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Assettato. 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 Toccare. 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 Stomaco. Stomaco. Speranza. Speranza. Arrabbiato. Arrabbiato. Uovo. Uovo. Matita. Matita. Verdura. Verdura. Passaggio. Passaggio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Assetato Assetato Lezione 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 Bollire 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 Naso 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 Trasportare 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 Presto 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 Topo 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 Borsa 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 Polizio Poliziotto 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 Squillare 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 Lezione Bollire Naso Trasportare Gonna Gonna Presto Presto Topo Borsa Poliziotto Poliziotto Squillare Squillare Cavallo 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 Gesso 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 Acquistare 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 Gatto Gatto Danza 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 Libro Marmellata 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 Aperto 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 Tritare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Cavallo Cavallo Gesso Gesso Acquistare Acquistare Gatto Danza Danza Libro Libro Marmellata Marmellata Aperto Aperto Tritare Tritare A buon mercato Coniglio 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 Camminare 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 Leggere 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 Cena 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 Cantare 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 Prendere gains come Prendere Imprestito Prendere imprestito Prendere imprestito Sufio Lil Soffio Coltello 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 Nuvoloso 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 Piccolo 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 Coniglio Camminare Camminare Leggere Leggere Cena Cena Cantare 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Soffio Soffio Coltello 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 Nuvoloso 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 Piccolo Piccolo Cane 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 Lieto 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 Medico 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 Solo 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 Corpo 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 Parlare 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 Pensare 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 Dado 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 Venire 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 Insegnare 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 Disegnare Insegnare Insegnare Cane Cane. Lieto. Lieto. Medico. Medico. Solo. Solo. Corpo. Corpo. Parlare. Parlare. Pensare. Pensare. Dado. Dado. Venire. Venire. Insegnare. Insegnare. Infornare. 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 Cibo. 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 Corto. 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 Cibo. VALSO. VOLPE. Nanno. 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 Dove? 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 Dito del piede? Malato. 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 Infornare. Infornare. Cibo. Cibo. Corto. Corto. Abiti. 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 Volpe. Volpe. Manzo. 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 Nonno. Nonno. Dove? Dove? Dito del piede? Dito del piede? Malato. Malato. Molto. Occhio. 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 Molto. Ah. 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 Riso. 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 Freddo. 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 Posta. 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 Abbastanza. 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 Mettere. Mossa. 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 Occhio. Occhio. Molto. Molto. A. A. Riso. Riso. Freddo. Freddo. Posta. Posta. Abbastanza. Abbastanza. Zucchero. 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 Mettere. Mettere. Mossa. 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 Facile. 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 Righello? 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 Bene. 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 Hanedra. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Brutto. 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 Scarpe. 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 Nel. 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 Guarda. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Facile. Facile. Righello? Righello? Bene. Bene. Hanedra. Hanedra. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Brutto. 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 Scarpe. Scarpe. Nel. Nel. Guarda. Guarda. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Dormire? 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 Bagnato. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Calzini. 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 Modificare. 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 Insegnante. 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 Uccidere. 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 Pane. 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 Mangiare. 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 Conoscere. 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 Dormire. Dormire. Bagnato Bagnato Prima colazione Prima colazione Calzini Calzini Modificare Modificare Insegnante Insegnante Uccidere Uccidere Pane Pane Mangiare Mangiare Conoscere Conoscere Latte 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 Porta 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Volare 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 Madre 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 Turno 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 Maiale Indossare Indossare Latte Porta Il petto Il petto Volare Volare Madre Madre Sicuro Sicuro Turno Turno Destra Destra Maiale Maiale Indossare Indossare Dopo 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 Conservare Conservare Rana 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 Pesce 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 Su Zio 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 inizio adesso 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 delfino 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 dopo dopo conservare conservare rana rana pesce pesce su su zio zio chiedere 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 inizio inizio adesso adesso delfino delfino dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a lavaggio lavaggio lungo lungo pallavolo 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 contento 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 mucca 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 partire serpente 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 spalla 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 sempre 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 dietro a lavaggio lungo lungo pallavolo pallavolo contento contento bocca bocca partire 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 serpente serpente spalla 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 sempre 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 triste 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 colla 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 restare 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 mi pompa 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 semplici Pompiere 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 Bellissimo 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 Studia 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 Bicicletta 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 Pieno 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi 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 Triste Piedi Triste Piedi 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Piede. Piede. Inviare. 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 Giallo. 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 Figlio. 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 Morire. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Ancora. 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 Interruttore. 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 Gamba. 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 Genitori. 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 Genitoi. Genitori. Genitori. Arretrato. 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 Inviare. Inviare. Giallo. Giallo. Figlio. Figlio. Morire. Morire. Tutti e due. Tutti e due. Ancora. Ancora. Interruttore. Interruttore. Gamba. Gamba. Genitori. Genitori. Arretrato. Arretrato. Piangere. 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 Acqua. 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 Sentire. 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 Dentista. Dentista. Dentista Dentista Ottenere Ottenere Presente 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 Aiuto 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 Uso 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 Sentire. Dentista. Dentista. Ottenere. Ottenere. Presente. Presente. Aiuto. Aiuto. Uso. Uso. Godere. Godere. Stivali. Stivali. Con. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Difficile. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Attraverso. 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 Arrendere. rendere giovane notare aspro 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 risposta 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 con con il giro il giro difficile difficile rompere rompere attraverso attraverso rendere rendere giovane giovane notare notare aspro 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 risposta risposta fino a fino a fino a salato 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 giù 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 animale volere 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 ventoso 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 grande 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 pollo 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 infermiera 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 cucina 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 fino a fino a salato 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 giù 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 animale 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 26 volere v u u u zu u u ventoso grande pollo infermiera cucina leone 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico nero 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 tigre tigre sporco sporco ginocchio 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 maiale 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 nero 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 orecchio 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 Nero. Tigre. Tigre. Grido. Grido. Sporco. Sporco. Ginocchio. Ginocchio. Maiale. Maiale. Vedere. Vedere. Orecchio. Orecchio. Vendere. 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 Dispessore. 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 Sedia. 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 Fermare. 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 Verde. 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 Camicia. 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 Seguire. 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 Scrivi. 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 Prima. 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 Quando. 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 vendere vendere dispessore dispessore sedia sedia fermare fermare verde verde camicia camicia seguire seguire scrivi scrivi prima prima quando quando famiglia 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 amaro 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 vicino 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 odiare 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 autunno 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 cucinare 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 taglio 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 ziola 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 contare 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 famiglia famiglia amaro amaro vicino odiare autunno cravatta cravatta cucinare cucinare taglio taglio viola viola contare contare pagamento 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 ridere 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 raccontare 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 dire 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 gli sport gli sport gli sport gli sport avere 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 braccio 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 in giro in giro in giro preoccupazione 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 Viso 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 Pavimento Pavimento Ridere Raccontare Raccontare Dire Dire Gli sport Gli sport Avere Avere Braccio Braccio In giro In giro Preoccupazione Preoccupazione Viso Viso Sensazione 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 Visita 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 Nonna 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 figlie forchetta forchetta sotto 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 amore amore indietro indietro povero povero caldo caldo sensazione sensazione visita visita nonna nonna figlia figlia forchetta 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 sotto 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 amore amore indietro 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 povero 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 caldo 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 Patata Pollice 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 Incontrare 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 Bisogno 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 Aula Aula Calcio Calcio Aspettare Aspettare Alto Alto Mucca Mucca Bere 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 Patata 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 Pollice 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 Incontrare Incontrare BISO BISOGNO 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 Grazie.